Seduto davanti al camino, in silenzio fisso le fiamme e le inseguo e mi perdo nei tortuosi stravaganti percorsi. Il calore diventa un abbraccio e dentro spontaneo un sorriso. Guardo e riguardo e le fiamme diventano corpi danzanti. Occhi socchiusi inseguono luci e colori che cangianti si rincorrono. Il lieve fruscio della legna che arde diventa una melodia che mi ricorda una vecchia ninna nanna. Lentamente fruscio e calore sempre più lievi. Poi tiepida e silenziosa brace ricorda che il tempo passa e consuma e presto sarà solo cenere.